Mi sa che ci sono gli spawn per i gruppi, sono tipo due e nell'altro c'è un altro gruppo Ma ieri, forse ieri dovevi ancora arrivare, abbiamo spawnato qua e c'erano un gruppo da tre dentro il poso Noi eravamo in quattro, un gruppo da tre dentro e altri due fuori Tutta la mappa ha spawnato da sta parte in poche parole Ma fuori ce n'erano tre Altri tre? Sì, che noi avevamo ammazzati due, più quello dentro Uno l'avevo ammazzato io Io sono dal morto, no della cassa qua Io sono già andato al posto, dosta la macchina e la breccia Ho trovato una chiave Una merda Io sono nel casottino blu Ah già stai là te Il primo o quello in fondo? Quello a destra Ok Non sono quello dove c'è la cosa medica Penso ancora dal morto Cifo Allo Broca nel CD Io vado al gabbiottino blu dall'altra parte Magari la finisca nostra Mario Ok Io torno nel rosso a prendere Minchia tutto vuoto qua Sei nel rosso te? Qualcuno nel rosso Ti vengo a dare a fare compagnia Ma nel rosso c'è qualcuno? Mi rispondete? No Ci sono due player allora Ok Che cazzo Io sono fuori Uno è fuori Sono usciti Oh merda c'è un altro qua fuori No no sei te dei nostri Sono io Dietro di te ci sono io Io sono da breccia Uno è sulle scale Uno è qui a sinistra Uno è morto L'ho raffato Io sono ai camion di paradigma Stavo per piccare Sei tu fuori che pushi Sì sì Sei tu No l'ho lanciata fuori Andate via che l'ho Sì Aspetta gliela dirò io Chi ha la breccia? Io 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 Noi io io Ce l'hai davanti a te sulla sinistra Nell'angolo Forse l'ha fatto Fatto Attento flash È morto è morto è morto è morto Fatto è morto Fatto è morto Sono flashato di brutto Ti potrei chiamarla mentre lo lanciavi Te l'ho detto Sto peccando Ma è una granata È una granata La flash è un'altra cosa Dio maiale Anche ste cose E intanto con IBS Non ho ucciso nessuno No Sopra è pulito Sono rubato un succo di frutta dalla borsa di uno di quelli che hai chelato Mario Tranquillo Ci sono lodati i computer Niente di che La cassaforte è ancora piena Comunque dovete Cioè quando uno chiede una cosa C'è qualcuno che conviene Che risponda ogni volta Vado nel rosso C'è qualcuno No Solo ninja che dice Venga a farti compagnia E nessun altro che dice qualcosa Non ci sono Io ho detto Sono il gabbiotto Vabbè Io stavo entrando Ho detto C'è qualcuno in rosso E nessuno ha risposto A parte quell'altro No Ma basta dire quello Ho letteralmente detto Sono il gabbiotto blu A sinistra Vabbè Io intanto ho chiesto E nessuno ha risposto Nessuno Ovvio Io non sono Tu Sei presa? No Ora figlio Ho evitato di sparare Perché nessuno Mi ha mai risposto Guarda Mi potevo uccidere subito Eh sarà meglio Hai spawnato la breccia No E' qua Fatto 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 Brillo un po' Oh C'è la 3M Non ce la prendere che è buona Eh ma ti segui la 3M Ne avevo trovata una raid prima Vabbè Ma l'abbiamo trovata Mi serve solo 133 Quando volete posso andare Andiamo ad estrarre diretti o Perché estrarre diretti? Perché ha fatto la quest No? Ma che cazzo se ne frega? No ma no Andiamo avanti Tranquillo No no andiamo andiamo Poi l'ha ruttato E' entrato E' uscito da cara armato Poi lo divertire Speriamo che ci si esca Perché se viene Tarkoved Lo lascia da ridere Ci sono buone probabilità che succeda Ci sono ottimi probabilità che succeda Se muoio perché nessuno mi viene a dare una mano come succede sempre Allora Ora meno male E mentre stiamo fighttando sto arrivando No deve essere di fronte al capannone alla porta Infatti io non capisco Te l'avevo detto subito prima che tu Hai gridato che ci sono due player E hai fatto la domanda Io ho detto sono il gabbiotto Allora a me non me ne frega un cazzo Cioè se io chiedo una cosa conviene con che la gente risponda Per essere sempre sicuro Va benissimo Ti dà ragione per questo Va benissimo Adesso mi guento in poi Il fatto è che nessuno ha detto niente A parte coso A parte ninja ha detto Vengo a darti una mano Voi due siete stati zitti E noi vedevo due dentro Va bene Io dovevo dire che sono la breccia Sì ma quando gli ho detto C'è qualcuno nel rosso C'è qualcuno dentro A parte ninja Voi due siete stati zitti Va bene C'è uno di fronte a me Al morto Non lo sai Fatto Ah call fast Da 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 url Si viene Cazzo Sembrava a te Per questo non ho sparato Ma pure hai detto sono io Pensavo fossi uno di voi Tutto infame Che paura Ah devo prendere sti Stavest Di questo Un secondo Do volete entra? Uh Ti metto un attimo Ne c'è spuglia a drillare Ultimi 32 colpi in più C'è uno col Vector Qua in casa in costruzione C'è uno col Vector Bene C'è uno scape incazzato Qua a sinistro Dall'altra parte Siete tutti dal gomito Sì Il cosa delle droghe è chiusi Qualcuno c'ha passato Come da la buca Mi sa che sento camminare fuori Sì no Ne manca uno Ah qua C'è uno scape incazzato C'è uno scape incazzato Ah sotto Quattro Sicuro? Chi l'ha fatto? Sì Io Tu Sì Sì Però quello col Vector Non si sente più C'è uno da ammazzarlo con lo scavo O ce la fa con lo scavo ad ammazzare il player Perché micia Ma lo ha tainpa ricazzo Ecco Questo è il player C'è una pistola Ora mi fa Mi fa Mi fa La foto Che faccio Ma mi sembrano più a gas station ponte Sai Infatti andrei a dare un'occhiata subito là Se riusciamo a prendere il ponte Tanta roba Ma quale ponte vuoi prendere? Quello davanti alla gas? Sì Però dall'altra parte Sotto treno Ok allora Siete sopra? No siamo già da ponte Giustamente smettono di sparare quando siamo arrivati Una toshank Così Per terra Quella finta o quella vera? Quella finta Sento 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 Chi è andato sulla sinistra? Eh ho visto qualcuno Forse è un player Davanti alla Gas station Sembrava un player Mi sa c'è lo scavo è incazzato col player Mi chiedo come mai il player non l'abbia ancora ucciso però Sono io a mezzo al cespuglio Io sono già dall'altra parte Io pure Sono dall'altra parte Chi è che è lungo il muro? Voi? Siamo in tre ma dall'altro lato Sono io sono io Corre davanti Non correte Quello che è la scorta? Potrebbe Sai E stanno a fucire Ok Non mi sembra Troppo povera Per essere una scorta però C'è ancora Eccoli là Qualche play Da destra a sinistra Uno è entrato Correndo Corre Eccolo lì Sta guardando dietro Sta guardando Eh scusami eh Cioè ti miro altezza faccia Dio santo Andato uno Io sparo alla gente Non crepa E in più mi rompono una gamba Ok Io ne ho visti quattro Quanto ne avete staccati? Uno io Io uno o due Sì ma a chi sparavano questi? C'era gente dietro la cosa Miravano Miravano Oltre la gamba Qua ci sono Due Tre E quattro Quattro Questo qua è quello che mi ha fatto la gamba a me C'è un 133 C'è un 133 David Buono brand Dire libero Apro la stanzina Di qua Mi sembra un 153 Mi sembra Però vabbè Dov'è che sta il fucile? 133 qua fuori Su la semistra No quello è in saiga No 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 Ah quello posso Questo qua Perfetto Grazie Prego Fermi tutti Andate bene Affanculo Ho trovato la pallina blu Mi faccio sto cazzo di albero D'annate Mettitela nel pouch Sì Alla velocità della luce Però cazzo sto Non trovare Per combustibile Ve ne siete fatte voi Le casse Della gas station Perché sono tutte vuote Quali casse Ce le sono fatte qualcuno Pure dei soldi Mi chiedo come mai Qualcuno si è fatto Nei casse Però è scappato Senza uccidere Quattro scherzi Cioè come ho avuto Il tempo di elutarsi Avete fatto voi Un scappo Qualcuno di voi Ha fatto uno scappo No Mi sono dentro Il bagno Sento correre Forse dentro Forse dall'altra parte Del muro Alle fabbriche Andiamo verso Ho fatto l'estrazione Sto finendo Sto finendo Di colpo Ok Cioè c'è il coso aperto Non posso Non posso passare Vabbè C'è grasso Chi è che ha aperto Chi è che ha aperto Fuori Mica Eri 73 km distante dalla porta Si ha aperto C'è cazzo Ho la manina lunga C'è la manina lunga La cazzo è Dove era Dentro o fuori Fuori Ma cosa ci dai amico Oh ancora analizzarlo Ma questi si inculano le cose Di quello che uccido io Si No Il caricatore Te l'ho buttato giù Non ti ha isolato niente Così dicano E se c'era qualcosa di importante Secondo me Ti sei una spia russa Vabbacculo Lo vuoi sto beta? No No Rendi Solo il belt Oh Ci sono scavoli Morto è morto Il bello è che è uscito dal nulla Ah no è vivo Ma è morto Ah c'è un altro Oh sono morto Davvero? Si Che t'ha fatto? Non lo so Adesso vedo Che coglioni Scub Head ears Ma mazza che mira C'ha fatto Ho sentito Ah si siete voi Sono io Sono io Sono io Ma va a fare C'è quello scav ha fatto a me Si No ragazzi Il colpo mio era laterale Era un tracciante Era laterale E mi ha colpito le orecchie Non è possibile che ce l'ho davanti Ma sta ammazzato uno scav o un player? Il nome era di uno scav O O O O O O O R B O P Military base key O 700.000 rubli Grande Io Che lo facciamo con la tua roba? Io ho assicurato tutto Quello che c'è dentro Nelle tasche eccetera Però Più ad un altro Datemi una mano Perché io sto da solo qua E sono Qua sono 133 Cioè io non ho parole Sono morto con un colpo Così da questo Ho capito le orecchie Nonostante sto a 200 metri di faccia Ma siete dentro dall'altro lato Si è toccato da vero Io sono dall'altro lato Sono dalla bocca di Io sono sul suo corpo Cioè Vabbè Capisco che il gioco è strano Però Cazzo Cioè Colpitemi alle orecchie Lateralmente Mentre ce l'ho davanti 200 metri Con che arma poi? Ma sta chiave Per il che serviva Vabbè Ti porto io Un po' di roba Non preoccupo Eh signor Ma no Ma non ti devo occupare Per cosa serviva Sembra che sia per Sembra che sia per Quella chiave lì Mi pare che sia la La chiave della stanza Delle Delle batterie Io adesso Da breccio Davanti a voi La chiave delle batterie? La tank battery Ma quale sarebbe? Dai La Ma questo Su riserva Si Quindi roba da vendere Che non serva un cazzo Beh con la tank battery Ci fai 4 batterie Non togli una questa Dei coglioni No ma devi trovare la tank battery Si vabbè Con tanta chiave C'è anche quel problema C'è anche quel problema C'è anche quel problema Io sono dentro Aspetta Sono dentro L'edificio Ok Aspetta E' una luta Un po' di roba Ci possono essere cose Che servono Che Lui è il gas analyzer Io è l'ultimo No Scansone Non servisio Non servisio Eh È inveggio o no Noi, noi. O che vuole è venuto? Beh, è finito, vado a sottosato, è finito. Vieni qui a braggio brutto. C'è un po' che vuole addorzzi? Bah! Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad